Tutto cominciato da questi due deficienti Io sono Sempione Sono Oronzo Dammi un goccetto No E da uno quartiere che sconfivete dopo nel film Un criminale assurdo Imprendibile Serie Rupen Loro i poliziotti che non so più Non ha cagliato Oronzo e Sempione Non ha facculato la mamma Non ha cagliato Un ubriacone Un coglione Ma che chiesto? Io sono Sempione Mi racconto Il film che ha scalato ogni classifica Ogni classifica Zitto e ronzo Non fai lo strozzo No Il film Che ha scalato ogni classifica Che scalerà Le vostre Risale Brumbrum Strambo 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 Ci fa Strambo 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 Cameron Tot Necessivo Strambo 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 e la partecipazione di E1995 in strambo Eccolo! Simone Zempioni E' chi? E' Cicco Kid Oronzo Lollo Regista E' Trillo Io Musicista E' presentatore Orpugine di Ciambatti Le migliori cinema